Il fuoco batte il legno Ma l'acqua batte il fuoco Il sole fa evaporare l'acqua E il temporale mette fuori gioco il sole Io passo E io ti seguo Io non lo so ancora Tiro giù una carta qualunque Ah, credo che tu debba passare, Stella Rubia Passare? È una cosa buona? Allora ho vinto io, eh? Mi dispiace, Stella, ma temo di essere... Invincibile Ah, ah, ah Come fai ad essere invincibile se io ho ancora una carta in mano? Andiamo, Robin Non so che muori dalla voglia di battermi Un ultimo giro Chi vince prende tutto Ci sto, Cyborg E sarai tu ad essere battuto Il tornado Batti quello Beh, ok E vai La meteo L'unica carta tra un milione capace di battere tutte le altre Ah, è troppo bello per esprimerlo a parole Ah, sì, baby Chi è l'invincibile adesso? Beh, puoi comunque essere soddisfatto, Robin, hai gareggiato bene Vincere non è tutto Sì, è semplicemente l'unica cosa che conta Voglio la rivincita! Non so come dirtelo, amico mio, ma non hai più carte? Bibi, dammi le tue carte Ma... Questa cosa qui fa parte del gioco Eh...